Passiamo agli spettacoli, tutto esaurito ieri sera al castello di Udine per il concerto Alice canta Battiato con la FWG Orchestra. Alice, nome d'arte di Carla Bissi, è celebre per la canzone per Elisa, scritta insieme a Franco Battiato, con cui vinse il Festival di Sanremo nell'81. Il sodalizio artistico con il compianto Battiato ha caratterizzato una parte importante del suo percorso musicale e professionale. Il concerto si inserisce nel calendario della ventitresima edizione del Festival nei suoni dei luoghi, ma ascoltiamo qualche secondo del concerto.